10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, tornate destro, con a 3 più pieni, con di 3 più corta, 30, stop, a rosso, ritarda, a destra, 2 piedi, al ponte, scivola, per a 2 più gira, sì, in a 3 corta, sì, di 3 corta, sì, di 2 sì, per a 3 sì, lascia, 3 sì, lascia, 70, anticipa, tornate sinistro sì, con di 2 lunga, apre, a 3 sì, subito tornate destro, a 3 meno corta, di 3 corta, a 3 meno sì, 30, al bianco, tornate sinistro sì, con di 3, a 3 più sì, di 4 corta, intornate destro, con 30 sinistri, a 2 meno tieni sì, 30, di 2 lunga, scivola al ponte, 30, a 3 più sì, 30, agli alberi, a 2 sì, con di 4 lunga, tieni, vai, con a pieno, per a 2 sinistro, a 4 piena, con di 4 più corta, a 3 meno, di 4 meno sì, con a 3 lunga sì, terra alla palla, spiora, di 3 corta, per a 4 corta, 30 sinistri, alla palla, di 3 meno, a piena, 200, meno, meno 3, a 3 sì, attenzione, scende, di 3 meno lunga sì, e a 2 sì, di 3, per al rosso, a 2 piena, tieni no, stretto in uscita, 50, e al rosso, tornate destro, corto, stringe, a 2 più sì, 30, a 3 meno, di piena, a piena corta, 30, di 3 corta, buona, e a 2 più stretta, con, di 2, di 22, al ponte stretto no, per occhio, a 3 molto lunga, più del palo sì, e apre a 3, 70, ritarda a destra, 3 meno sì, 30, a 3 più lunga, apre, con attenzione di 2 più no, di 2 più no, per, a 2 più, con tornate destro sì, sì, con tornatone sinistro sì, per di 2 meno sì, lascia, 100, meno 4, all'albero, a 3 meno lunga, chiude poco, 30, a piena, di 3 corta, 30, a piena, di 3 corta, a 3 meno, con di 4 meno lunga, con a 2 più doppia, di 3 corta, a 3 meno, con attenzione, al dosso, di 3 lunga, gli altri, diventa tornatone destro, con i 4 corta, 30 sconnessi, di 2 sì, a 2 meno, si gira, per di 3, in di 2 lunga sì, con tornante sinistro, a 3 meno, tieni sì, con di 2 più lunga sì, 100 a vista sconnessi, 100 a vista sconnessi, attenzione, dosso a 3 più corta, con stop al ponte, di 2 stretta, con, a 2 sì, 30, di 3 meno, per a 3, molto lunga, chiude la fine, di 3 meno in a 2, con di 2 meno, gira sì, 30, a 3 meno, per al ponte, destra 2 più lunga, sì, con a 2 più lunga, con a 2 più, vieni, chiude, di 2 lunga, con tornante sinistro buono, tornante sinistro buono, 30, di 3, molto lunga, con di 2 lunga, gira, a 3 più, 70, vai, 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 stop, 4, 3, 0, 4 Vieni, chiude la fine, vai, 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 vai vai, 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 vai,